Sono Costantino Luca, finito il corso di ITS un anno fa e attualmente mi trovo a lavorare alla Moreto SpA di Massanzago. È una SpA che si occupa di macchinari per quello che è l'industria plastica. Molto principalmente noi trattiamo quello che è il granulo plastico a 360 gradi, ovvero tutto quello che è prima degli stampi plastici passa per Moreto. Siamo presenti con 8 filiali nel mondo e di conseguenza ci trovate ovunque. Ovunque c'è plastica c'è Moreto. E il mio percorso all'ITS, diciamo che io parto dalle scuole superiori, ho fatto un istituto professionale come IPSIA in quanto con indirizzo meccanico, lavoravo in un'officina di macchine, poi visto che la cosa iniziava a essere ripetitiva non mi piaceva troppo, l'ho tenuta solo come passione post lavoro e mi sono buttato a capofitto nell'ITS in quanto ho visto che era una proposta valida e una grossa alternativa all'università in quanto avrei dovuto pagarmela e mi sono buttato nell'ITS, abbiamo fatto questi 2 anni. Nei 2 anni ho lavorato come tirocinante presso la SMEC, è un brand stesso che si chiama New Stark, in parole povere fanno stampi per stampaggio della lamiera a freddo e lì mi occupavo principalmente di quello che era il prodotto custom per ogni cliente in quanto ogni stampo è diverso. Tutto questo l'ho portato anche in Moretto, dopo la conclusione del corso l'azienda Moretto mi ha chiamato e anche lì mi occupo di quello che è il prodotto customizzato per il cliente. È una cosa molto più grande perché facciamo proprio impianti veri e propri per le aziende. Quindi seguiamo un po' tutto il mondo e ovviamente ogni cosa su misura per il cliente. Dopo ovviamente il fatto di avere l'ITS, quello che è il diploma e quello che mi ha dato l'ITS, sia come diciamo pacchetto formativo a livello proprio di skills personali e quello che è il titolo dell'ITS mi ha aiutato molto perché probabilmente senza di quello con solo il diploma dell'IPSEL non sarei stato capace di entrare in questa realtà, quello posso assicurarlo.